Ora, mentre a Treviso invece si profila un ballottaggio, anche se anche qui il conteggio procede molto a rilento, allora mentre si profila questo ballottaggio abbiamo già raccolto una dichiarazione di Giancarlo Gentilini. Allora sentiamo che cosa ha detto poco fa a Nicola Endimioni. Che sensazione ha? Ho una sensazione felice perché se il mio interlocutore è la sinistra, io credo di essere molto ma molto favorito, perché poi la maggioranza silenziosa dei cittadini trevigiani non daranno mai in pasto la città di Treviso alle sinistre, le quali appoggiano ZTL, i centri sociali, le brigate rosse, il matrimonio fra persone dello stesso sesso. Treviso sarà invasa da extracomunitari clandestini, la prostituzione continuerà e lo spaccio della droga lo stesso. Ecco. Con chi avrebbe preferito, anzi, chi avrebbe preferito affrontare il ballottaggio? No, era segnato nelle stelle. La sinistra, stranamente, è sempre quella che sarà la nemica numero uno del centrodestra. Questo è incontrovertibile. Non è uno schema un po' superato, centrodestra e centrosinistra? No. Ci sarà sempre questa contrapposizione fra opposti schieramenti, non si cambia. Lei si dice ottimista. Io mi dico ottimista perché lo sapevo già che l'unico nemico è la sinistra, quindi sono perfettamente tranquillo perché io penso che come me lo pensa la maggioranza del popolo trevigiano. Ma a Treviso è più forte la Lega o più forte Gentilini? No, io credo che l'elemento trainante sia Gentilini, perché Gentilini ha dato una dimostrazione dal 94 in poi di una Lega onesta, trasparente, solo dedicata alla città e ai cittadini e non per correre o per accaparrarsi i vertici. Io ho rinunciato a tutto per la città e per i cittadini. Che risultato si aspetta dalla sua lista? Guarda, io spero di superare il 20%, immagino, sai, 20-25, essere su quella... Superare già l'exploit che aveva fatto 5 anni fa? Sì, credo, perché adesso è in ballo il futuro della città di Treviso. E se confrontiamo la città di Treviso con altre città che sono in mano ai comunisti, allora il risultato è già segnato nelle stelle. Ma i comunisti non esistono più. Ma finché vedo che... È difficile immaginare Manildo comunista. Ma finché vedo che ai congressi, alle riunioni, ai comizi di Manildo, vedo bandiere con la faccia e martello, credo che ci sia il marchio, l'imprimatur della faccia e martello anche sul candidato sindaco Manildo. Tra tutti i ballottaggi, questo Manildo Gentilini potrebbe essere quello più vibrante? Sì, credo che sia il più pregno di antagonismo, perché qui si decidono i destini del popolo trevigiano e allora vedrai che la maggioranza silenziosa darà il suo avallo e lo credo fermamente a Gentilini. Nel corso di questa campagna elettorale lei non ha accettato il confronto. Nei prossimi 15 giorni un confronto diretto con Manildo? No, credo che la mia linea sia sempre la stessa, perché io non posso avere un contraddittorio
con persone che hanno soltanto i sogni nella mente e non sono aderenti alla amara realtà di questo momento in cui versa tutta l'Italia.